Sì, è buona ricettina! Sì, è buona ricettina! Oh! Glorie, buona scelta! Ma io prendi le mappe ciò! Silvana, mi sai? Da dove ti stiamo a Marenna? Da dove ti hanno appoggiato le sue anemi! Forse no, scrivi, no? No, è bene, giveru! Ma c'è te la? Scrivi, no? Ma ci si prace, no? Mi smo dobri, i ad un posto! Anzi! Anzi, vexta, vexta! Anzi, vexta! Anzi, vedi, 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 vedi! No, viva!